Buongiorno lettrici e lettori, io sono Michela, benvenuti in un nuovo video. Oggi parliamo di una delle mie ultime letture, che è Le 10.000 porte di January. Questa è l'ARC che gentilmente la Mondadori mi ha inviato, però questo libro è uscito a ottobre in Italia in un'edizione meravigliosa, quindi vi metto qualche foto qua perché io non ce l'ho ancora in cartaceo, ma l'edizione è veramente bella, con le pagine gialle, la sovraccoperta con un poster all'interno della sovraccoperta, insomma un'edizione favolosa. Uscito per la linea Oscar Volt ed è una Young Adult Fantasy. Ha questa cover che vi mostro da vicino, eccola qua, che richiama appunto il pomello di una porta. Io non ho ancora deciso se la cover mi piace o meno, perché è molto ricca e è bello il fatto che richiama la porta. Ha ovviamente dei richiami all'interno del libro, però è una cover molto ricca, quindi non ho capito ancora se mi piace oppure no. Ad ogni modo, parliamo del libro in sé. Il libro viene spesso e volentieri paragonato al Mare senza stelle. Mare senza stelle, di cui io vi ho già portato la video recensione, comunque ve la metto su nelle schede. È simile al Mare senza stelle? Sì e no. Ossia, questo libro ha molti elementi in comune col Mare senza stelle, ma anche tante cose differenti. Vi dico subito che tra i due ho preferito il Mare senza stelle, senza se, senza ma, perché il problema che ho avuto con questo libro, malgrado la storia sia molto interessante e molto bella, è la scrittura, proprio lo stile di scrittura della scrittrice. La scrittrice è Alix Arro, di cui sta per uscire in lingua anche un altro libro molto interessante sulle suffragette in versione streghe. Ad ogni modo, io ho un problema con questa scrittrice, evidentemente. Il suo stile non lo riesco ad apprezzare appieno, proprio non mi arriva, anzi faccio fatica a leggerlo. Quindi ho un problema di base con questo stile di scrittura, però capisco che è un problema mio personale, perché in realtà la storia all'interno del libro è molto valida, è molto bella. Di cosa parla? Racconta, siamo nel 1901, racconta di questa ragazza January, che viene cresciuta nella villa del signor Locke. Signor Locke, che è il datore di lavoro di suo padre. Il padre è sempre in viaggio per il mondo e l'ha lasciata appunto in questa villa. Lei è di colore mulatto, non è bianca, siamo nel 1901, quindi insomma storicamente immaginate l'ambientazione, quindi il colore della sua pelle le può dar problemi fuori dalla villa del signor Locke, però all'interno di questa villa viene cresciuta innanzitutto in un ambiente ricco, dove lei viene cresciuta praticamente senza nessun dovere, non deve lavorare, anzi viene cresciuta praticamente come una figlia da questo signor Locke, anche se sin da subito noi capiamo che a January manca qualcosa. In realtà non sembra l'affetto la cosa che le manca, neanche lei sa ben capire cosa le manca, però capiamo che al personaggio manca qualcosa, ha qualche cosa di cui necessita e che neanche lei sa dire bene cosa sia. All'interno di questa villa lei un giorno entra in contatto trova un libro che si chiama appunto Le 10.000 porte. Comincia a leggere di questo libro e a mano da questo libro scopre, e anche noi lettori lo leggiamo con lei, e a mano da questo libro scopre che in realtà il libro parla un po' di lei, il libro parla anche, le dà anche elementi per capire di più il padre e io ovviamente non vi dirò molto, ma ad un certo punto tramite la lettura di questo libro lei capisce che può viaggiare, ma non viaggiare a livello umano terreno, ma può viaggiare attraverso altri mondi, attraverso appunto delle porte. Così tante sono queste porte attraverso cui January che può viaggiare, che nel libro ci viene detto potremmo definirle 10.000 come numero teorico, ma insomma sono praticamente incontabili. Da qui il nome appunto Le 10.000 porte del libro che è nel libro e del libro stesso. Ovviamente da questo momento in poi lei inizierà una serie di viaggi e di avventure che la porteranno soprattutto a cercare di capire che fine ha fatto il padre. È un libro sicuramente che racconta tanto di viaggi. Per chi è amante dei viaggi, sicuramente, ecco, questo è un lato positivo del libro, perché racconta tanto di viaggi. Rispetto al Mare senza stelle, qui c'è tanto viaggio, c'è molta più action rispetto a quel libro lì.
Già avete capito dalla descrizione che anche questo è praticamente un metalibro, cioè un libro nel libro, proprio come Il mare senza stelle. Da qui nasce spesso il paragone che ne fanno tra i due. Sicuramente però lo fanno in due maniere molto diverse. Il mare senza stelle gioca tantissimo sulle parole, sul significato delle parole, sulle citazioni, sulle emozioni, sulle sensazioni, mentre qui c'è proprio la storia vera e propria. Qui c'è una storia, c'è un libro nel libro e quindi noi leggiamo parallelamente, perché man mano che January legge il libro delle 10.000 porte, anche noi lo leggiamo con lei, quindi anche il lettore lo legge con lei, quindi c'è un libro nel libro, però entrambi questi due libri, cioè il libro reale e il libro all'interno del libro, raccontano di viaggi, quindi c'è tanta azione. Altra cosa che cerca di fare la scrittrice all'inizio del libro, che richiama vagamente Il mare senza stelle, è cercare di darci descrizioni molto sensoriali, soprattutto attraverso i profumi. Ovviamente lo fa appena accennato. In un libro preso a sé sarebbe stato un pregio probabilmente del libro, avendo una struttura molto simile al mare senza stelle, venendo da un libro come quello dove appunto delle sensazioni sensoriali se ne fa un portavoce. Qui, venendo da lì, si sente un po' la mancanza di questo elemento, cioè sarebbe potuto essere molto più importante. E qui la cosa fondamentale è la storia. Infatti, visto che la storia c'è, funziona, sicuramente è il punto di forza la storia, nel senso che la storia c'è, è molto affascinante da scoprire, ti porta ad avere delle rivelazioni all'interno del libro, insomma anche il finale è molto bello e lascia sempre anche molto sorpreso il lettore. Questa storia, che sicuramente c'è, un po' per lo stile di scrittura dell'autrice, manca su alcuni punti. Partiamo innanzitutto dai personaggi. Il personaggio principale ovviamente è quello di January. January di base, così come è concepito, è anche un bel personaggio, nel senso che noi la troviamo, lei ha la pelle mulatta, in una ambientazione ovviamente nel 1901, è cresciuta a casa del signor Locke e quindi in una situazione di agiatezza, di persone ricche, ma le persone ricche sono bianche in questo contesto storico e quindi lei è quella diversa ed viene sempre additata e vista come quella diversa, perché lei non è né bianca né nera, è nel mezzo, quindi non appartiene a nessuna delle due categorie e viene vista sempre un po' come qualcosa da esporre. Il signor Locke colleziona oggetti da collezione, insomma appunto colleziona oggetti da collezione, comunque oggetti rari da museo potremmo dire, e January viene quasi vista dagli altri come un oggetto da collezione del signor Locke più che una persona a sé stante. E poi c'è questa nota di fondo che January ha, che sente che le manca qualcosa, ma ancora non ha ben compreso cosa le manca nella sua vita. Insomma, ha questo spirito che non riesce a trovare pace senza sapere bene il motivo. Quindi il presupposto della costruzione del personaggio di January, insomma è un bel personaggio, se non che l'autrice secondo me ce la descrive veramente poco. Io questa cosa di questo stile di scrittura l'ho sofferta, perché ci si sofferma molto sull'azione, su quello che succedono, però noi in realtà dei personaggi conosciamo poco, malgrado insomma sia raccontato in prima persona, quindi il punto di vista è quello di January, noi di lei non sappiamo quasi niente, non sappiamo i suoi gusti, quello che vuole, a cui aspira, insomma malgrado appunto sia un racconto fatto in prima persona, appunto dal punto di vista di January, quindi questa cosa mi è pesata nella lettura, probabilmente perché ho gusti diversi rispetto a questo genere di scrittura. Insomma, voi lo sapete, io sono amante della Bardugo, che fa il suo punto di forza nella creazione del personaggio. Qui il punto di forza è sicuramente la storia, meno il personaggio. Ci sono dei personaggi che girano intorno a January. Sicuramente il principale è Sinbad, detto Bud, che è il suo cane. Lei ha un rapporto simbiontico con questo cane, sicuramente una bella storia di amicizia tra uomo e animale, quello di Bud e January, quindi sicuramente bello il rapporto tra i due. Riguardo sempre alla protagonista, probabilmente la nota più positiva nella costruzione del personaggio è che lei ci mette tempo nel cambiamento. C'è un cattivo nella storia, lei lo capisce piano piano,
E questo capirlo piano piano, ma anche accettarlo piano piano, che questo è il cattivo, perché insomma lei cresce in un mondo comunque dove non tocca con mano il vero male, quindi riuscire ad accettare che ci sia una persona così poco amorevole verso gli altri all'interno insomma del suo ambiente, delle persone che lei conosce, January ci mette un po'. Questa cosa devo dire l'ha apprezzata, perché lei capisce che questo cattivo è cattivo, però appunto impiega un po' ad accettarlo umanamente, come in realtà succederebbe a chiunque di noi. Insomma, se un nostro conoscente, una persona che conosciamo, scopriamo all'improvviso insomma un lato suo molto negativo, all'inizio insomma faremo un po' fatica, e tutti poi in queste situazioni si dice ma era tanto un bravo ragazzo, no? E quindi anche January all'interno di questo libro ci mette un po' ad accettare questo lato di questo personaggio che esce fuori. Altra nota positiva, sempre legata al personaggio di January, è che lei ci mette anche un po' a cambiare. Sicuramente January è una ragazza abituata bene, comunque cresciuta in una famiglia ricca, cresciuta in una casa ricca, non è abituata a lavorare. A un certo punto, sui viaggi, si trova costretta anche a dover lavorare, e il fatto che lei fatichi ad adattarsi a questo stile di vita, malgrado lo voglia con tutte le sue forze, è una cosa che ho apprezzato. Insomma, il fatto di non sconvolgere completamente un personaggio e comunque considerare le sue radici, e come queste sue radici si sentono anche nello spirito avventuriero che comunque January ha, e nelle avventure che va appunto ad intraprendere. Probabilmente anche questo spirito avventuriero che January ha non mi ha entusiasmato molto. È un personaggio probabilmente lontano dai personaggi che io amo leggere, però sicuramente adatto a chi invece ha voglia di leggere un libro che parla molto di avventure, molto di viaggi. Ecco, forse lontano dai miei gusti, ma potrebbe piacere appunto a chi ha voglia tanto di leggere di viaggi. Parliamo ora del world building. È ambientato all'inizio del 901, poi fa un salto temporale di qualche anno in avanti. Comunque l'ambientazione storica è quella. L'ambientazione storica è veramente carente, non c'è ed è poco convincente, però al contempo la scrittrice ci porta però tutti gli altri mondi con cui January entra in contatto, che invece sono meglio descritti sicuramente della realtà storica di January. Sono meglio descritti anche perché non è necessario raccontarci tutto di questi mondi. La scrittrice non ci dice tutto di questi mondi, ma solo quello con cui entra in contatto January, e quindi è come se ci stesse dicendo: guarda, c'è ancora tanto da scoprire, intraprendi il tuo viaggio se lo vuoi scoprire, ecco, mettiamola così. Però sicuramente sono meglio descritti della realtà storica invece di January, che l'ho trovata un po' faticosa, se non magari in alcuni punti che insomma magari filava meglio. Per esempio c'è una scena ambientata in un ospedale, un manicomio, che sicuramente funziona meglio rispetto alle ambientazioni dei viaggi, delle situazioni che lei si trova a vivere nel resto del libro. Altra cosa che c'è da dire, l'inizio della storia è veramente lento. Per apprezzare il libro dovete andare avanti, e la scrittrice si prende molto tempo per spiegarci questa situazione non pacifica dello spirito di January. January come ho detto, le manca qualcosa e non sappiamo cosa, che è il motivo che la porta poi ai suoi continui viaggi. C'è una ragione dietro a questo, che io ovviamente non vi posso dire perché è un grosso spoiler del libro che arriva praticamente sul finale, quindi noi capiamo perché January è così, perché lei è così insofferente verso la vita così come ce l'ha, malgrado abbia una vita comunque felice, una vita pacifica, però lei è così insofferente, è quasi non in pace con se stessa nel suo star lì in questa casa del signor Locke, e quindi poi questa mancanza di qualcosa che lei non sa ben definire la porta poi nei suoi viaggi. A questa mancanza di qualcosa, a questo spirito di intraprendere un viaggio, c'è una ragione che appunto, ripeto, è uno spoiler nel libro, per cui all'inizio la scrittrice si prende veramente tanto tempo per descriverci l'ambientazione e soprattutto la situazione emotiva di January all'interno di quella casa. Quindi ecco,
le prime pagine sono più ostiche, ma andate avanti perché c'è un motivo dietro a quel prendersi tempo della scrittrice. Questo è tutto. Io concludo qui la mia recensione. Mi è piaciuto sì e no. Ve lo consiglio. Se avete i libri fantasy di Viaggi, sicuramente sì. Se venite dal Mare senza stelle e avete trovato quello troppo sensoriale, troppo su un livello insomma narrativo troppo diverso appunto dalla narrazione più classica e avventurosa, probabilmente apprezzerete di più questo. Se invece avete amato quello stile narrativo, questo difficilmente lo apprezzerete, perché ovviamente è più racconta i stessi temi ma con un linguaggio molto più terreno, molto più pratico. Comunque, questo è tutto, fatemi sapere se lo avete letto, fatemi sapere se vi è interessato, che cosa state leggendo in questo momento, lasciate un like al video, un commentino sotto per farmi sapere che siete passati, un commento per farmi sapere che siete passati e siete arrivati fino alla fine del video. Io vi ringrazio, auguro buona lettura a voi, buona lettura a me e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!